Dal libro «Al Consili Comunale del Cmod Perm» di Ferdinando Sandroni, la poesia «Al Sindic», dedicata all'ex sindaco di Parma, Elvio Ubaldi. «Al Sindic, in tal scolter tant'vece in tal sardè, esse senti politi da putè, chi era anarchico, chi era socialista, chi era il partigiano e chi era il fascista. Ma per me da un buon concetto, i frutti venivano bui, queste ragazze vengono una gran passione. E' lese, e' studia, e' va a una conferenza, e' di vedere cosa c'è la mente. E' una sua azione politica molto clara, che sa' discutere con lui, stacchietto, se no il temase. E' spiega le cose che mi sa' fare niente, tant'che in effetti ti dice, ma se è che ha ragione. E' oltre a terra qualsiasi argomento che ha fatto, e capisce di sapere niente. E' guida il car che mi fa chi cuocere la guerra, chi sa' ricorda fino a ieri, che in tal tirare la corda o in tal molere, guai se in cavallo al nevrava migander. Dile cose hanno fatto tanti, e' solo chi fa una volta il poli sbagliere, e chi ne sa'. Se invece lui è il fuoco che non fa mai niente, e' sentirsi il voce e tanta gente, se capita che il breve è mai taseo, che vuoi rispondere, e' il suo personale. E' lese di gran libro e giorni, ecco perché sa' tutto, ed bene ed male. E poi, siccome e' sa' d'essere importante, e' per un figure tant' elegante. Sa' che l'ha visto un giorno a mandare i guardi comunali per farli andare, e' spodris dire che un sindic melelu, e' che ne è mai stè, e' che ne sarà mai più.